Riflettori accesi sull'ospedale dell'Alto Vicentino, una costruzione moderna, funzionante ormai dal 2012, ma al centro di polemiche da parte di gruppi di cittadini e parti politiche. Oggi una delegazione di 5 Stelle ha visitato il plesso ospedaliero, accolta dal direttore sanitario. Nulla da dire sull'impegno del personale medico dei reparti, ma resta aperta una questione spinosa, quella del project financing. Uno strumento che ha saputo privatizzare i ricavi e rendere pubblici i costi, scaricandoli sulla collettività. Questo, lo sappiamo, ha creato enormi buchi di bilancio per la Regione Veneto, ovvero dei soldi nostri. Mancano all'appello poi 1500 metri quadri di pannelli fotovoltaici e 750 metri quadri di collettori. Abbiamo visto un grande problema riferito ai pannelli solari che sono stati montati, smontati, pare siano in magazzino, nessuno sa dove sono. E parliamo di centinaia di migliaia di euro nostri, dei cittadini. L'aspetto della salute qui si lega anche a quello ambientale. L'Alto Vicentino giace infatti sul tracciato della Valdastico Nord. Non vogliamo questa autostrada, non vogliamo un'enorme opera che porterà ricavi solo a chi la costruirà e non a chi ci vive, che infatti non la vogliono, perché i cittadini non hanno sicuramente bisogno di un enorme serpentone di cemento che gli tagli a metà la loro terra. Tutti argomenti che resteranno all'ordine del giorno del prossimo governatore del Veneto. A proposito, si attende la conferma dell'ipotizzata Election Day. Regionali e comunali potrebbero essere unificate il 10 maggio. Una bellissima data, la festa della mamma, per cui io credo che sarà molto bello mobilitare più gente possibile. E anche Berti pensa ad una festa della mamma, sì, ma la sua. Vuol dire che farò un bellissimo regalo a mia mamma e le regalerò un figlio presidente.